Entra dentro la scuola di Regoli Aspetta No, no, ti vieni sul bacio Ciao, buona giornata Oh, vieni qua Lascia cosa, lascia cosa Infatti la Villata La Villata Quella è Roma Quella è Roma Infatti quello che ha Villacornetti ha trovato la madre Hai capito che Sarà una rovina da Nala E non chiamola tagliata per biberoni Perché non mangiava più Invece si mangia tutto Ma che pecca Chi è c'è? Saluta Saluta Cesare Sgrullate Batti il 5 Il 5 Devi battere il 5 Batti il 5 Baccia un po' Ci riesci sulla macchina Eh, sulla macchina Questo invece fa come gli pare Pronto? No, no Di casa tua no Io sono entrato da sotto Sono entrato da fuori Da là può essere Non lo so, guarda Non lo so Io non sono entrato da là Io sto qua al bar centrale Vieni qua Non lo so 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 No, sono 4 No, devi lasciare il moto Che lui Non gli fa niente sono qua, sono tre, no no, sono quelle centrali, che dee, pom pom, pom pom, si vanno da Yamato Francesca, eccola, amore, non ti vede, così è bello, perché se sono mai i colori, dai così, chi è c'è? Cesarì, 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 ah, dai le chiavi del negozio, ok, che, parola,